Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Ciao a tutti amici di Mattoscacco, ben ritrovati. Vi propongo subito una nuova partita tratta da un torneo che si sta giocando in questi giorni negli Stati Uniti, il campionato statunitense, e qualcuno penserà subito che sto parlando di un'altra nuova partita di Niemann, invece non è così. Oggi vi propongo una partita molto bella giocata nella sezione femminile, quindi nel campionato americano femminile del 2022, un torneo che si gioca con la stessa formula del campionato assoluto, ossia ci sono 14 giocatori che giocano tutti contro tutti, ok? Credo che siano 14, forse sono 16, comunque sia un girone all'italiana, tutti contro tutti, e la partita che vi propongo è stata giocata l'altro ieri tra Ashrita e Anna Zatoskin, maestra internazionale 2370, e Eswaran Ashrita, e lei maestro FIDE con 2360 punti con il bianco. Dai nuovi nomi non proprio statunitensi capirete che è una partita molto eccezionale. E4 C6 D4 D5. Siamo nel pieno dell'apertura Caro-Kann, dove il nero chiaramente cerca di controllare il centro in modo forte, aggressivo, solido, con la spinta del pedone C6 seguita dalla spinta del pedone D5. Il bianco qui ha le sue possibili scelte. Più delle volte cavallo C3 è una possibilità, sostengo il pedone in E4. Diciamo che il bianco deve impostare da adesso in poi la sua strategia su questo pedone della colonna E, quindi può difenderlo, potrebbe spingerlo. In partita hanno deciso di spingerlo, dopodiché è seguita alfiere F5 e a questo punto H4. Qualcuno potrebbe essere curioso o incuriosito da questa mossa. Di fatto è una mossa di un pedone laterale, che in realtà nasconde delle trappole. Ha un piccolo obiettivo, perché se il mio avversario, se il nero qui giocasse una mossa naturale come possa essere magari E6, l'idea del bianco è quella di intrappolare questo alfiere, quindi io potrei attaccarlo con G4, l'alfiere si sposta, attacco con F3, l'alfiere torna indietro e dopo H5 ci accorgiamo che quell'alfiere è rimasto intrappolato nello schieramento, nella parte di scacchiera del bianco, circondato dai propri pedoni. Quindi questa H4 è una mossa furba, perché appunto cerca di dar fastidio, dar noia contro questo alfiere. Il bianco ha giocato H4, il nero risponde con H6. Se giocassimo un po' come prima, questo alfiere troverebbe una collocazione abbastanza solida lì in H7. Alfiere D3, a questo punto il bianco ha deciso di cambiare quell'alfiere, dato che non c'è più la possibilità di intrappolarlo, decide dunque di rimuoverlo dalla scacchiera. Cattura in D3, donna per D3, E6 e adesso H5. Occhio, anche questa è una mossa molto particolare ma molto profonda, perché come sappiamo, come solitamente cerchiamo di fare durante il corso delle nostre partite, cerchiamo di sviluppare i pezzi, portarli verso il centro, e quindi se un giocatore, se un professionista decide di muovere un pedone laterale e soprattutto un pedone che è già stato mosso, quindi sacrificare, tra virgolette, la possibilità di sviluppare un pezzo, significa che questa è una mossa molto interessante. Quale potrebbe essere l'obiettivo di H5? H5 vuole sicuramente rallentare lo sviluppo del lato di re del nero, vuole fissare un pedone nella metà scacchiera avversaria, quindi assicurarsi un piccolo vantaggio di spazio, e chiaramente vuole rendere più debole questo pedone G7. E qualcuno dirà: come può un pedone in H5 rendere debole il pedone G7? Diciamo che quando il nero per necessità svilupperà il suo alfiere, quel pedone G7 si trasforma in un obiettivo, perché gli mancherà un difensore, e chiaramente con un pedone in H5 sarà ben difficile per il nero spingere in G6. Torniamo alla partita. Dopo H5 è stata giocata a cavallo D7, dunque cavallo E2 e C5 come reazione tipica del nero. Il nero vuole cercare di prendere spazio al centro della scacchiera. C3 giocata in partita, cavallo E7. Solitamente questo cavallo attraversa la scacchiera per trovare la sua collocazione ideale in C6, e da lì minacciando, comunque cercando di dar fastidio al centro avversario. Arrocco corto per il bianco, dunque donna C7, e a questo punto cavallo A3
giocata in partita sembra una mossa abbastanza spontanea. Bisogna completare lo sviluppo. Ok, ho utilizzato la parola spontanea anche se sappiamo che i pezzi a lato della scacchiera quasi sempre non sono sviluppati bene. Tendenzialmente i cavalli che iniziano la propria partita nelle colonne laterali, come in questo caso il cavallo che si sposta in A3, vuole ripiegare verso il centro, probabilmente via C2 per saltare in E3, oppure in questa partita, ma probabilmente un'eccezione dello sviluppo del cavallo in A3, l'idea potrebbe essere saltare in B5 e come vedete saltare in D6 sarebbe fantastico perché questo re si ritroverebbe sotto scacco, sotto attacco. Il mio cavallo eventualmente raggiunta la casa in D6 si troverebbe nella condizione di avamposto, quindi un cavallo in D6 chiaramente fortissimo. Dopo cavallo A3 è stata giocata A6 per evitare questo salto, cavallo C2 come da programma, come da idea tipica di questo sviluppo laterale del cavallo, e arrivò F4. Il piano del bianco direi che è facile, il bianco vuole prendere spazio e la spinta in F5 è nell'aria. Ricordate qualche mossa fa quando dicevo che era molto importante giocare un pedone in H5 per evitare la spinta G6. Adesso vediamo e ci accorgiamo quanto possa essere utile, perché solitamente la spinta in F5 per il bianco è una spinta irruenta molto forte perché attiverà facilmente la torre, e una controspinta in G6 aiuterebbe senz'altro questa apertura della colonna F. Dato che il nero per ovvi motivi non può giocare G6, in caso di G6 io catturo e chiaramente acquisisco un vantaggio, e il nero non può impedire F5. Potrebbe provarci e sicuramente, come ha fatto in partita, ci prova con F5 lui stesso. Quindi per evitare F5 il nero decide di occupare quella casa. Ci sono tanti modi per proseguire, anche una semplice presa al passo, quindi io catturo il pedone F che è andato in avanti e mi garantirà un vantaggio da bianco, perché come vedete qui ci sono dei percorsi sulle case chiare che il nero non riesce a controllare. Io potrei saltare qui in G6 con la donna, è vero che lui attualmente avrebbe questa difesa, però più avanti in futuro probabilmente non riuscirà a controllare tutti gli ingressi. La mia attenzione va anche su questo pedone 6 che è rimasto indietro, quindi è un pedone arretrato, non più difendibile da altri pedoni, quindi anche il pedone 6 si trasforma facilmente in un obiettivo. La partita continua. La partita è continuata dopo F5, il bianco ha giocato G4 per aprire questa diagonale. E chiaramente dopo una cattura in G4, al di là dello scacco, che di per sé è una mossa fantastica perché obbliga l'avversario a restare al centro della scacchiera, potrebbe spostarsi in D8, però per una questione materialistica dovrà restare a contatto col pedone 6. E a questo punto la spinta in F5 dà ragione all'iniziativa del bianco. Tornando quindi indietro, dopo G4, cavallo 7, in caso di cattura bloccherò, il bianco in modo logico continua a far pressione sul punto F5. Cavallo 3 minacciava una cattura, il nero decide di catturare, a questo punto il bianco spinge in F5, non si tira indietro. Il pedone G4 non ha un gran futuro, prima o poi riusciremo a catturarlo e in modo diciamo irrazionale anche con questo percorso di re sicuramente potrei catturarlo. Chiaramente non sono obbligato a muovere il re in questo modo, però potrei considerare che se la mossa più assurda, se la manovra più assurda funziona per recuperare il materiale, allora significa che la posizione è assolutamente solida. Il nero cattura in F5, cavallo in F4 trova un'ottima collocazione nonostante i due pedoni di svantaggio, che sono due pedoni che il bianco ha sacrificato al nero. Qui c'è tanta iniziativa. Il salto in D5 è forte, il salto in E6 è altrettanto forte, recuperare il pedone F5 che poi di conseguenza farà cadere G4 è molto forte. La partita continua, cavallo per F5, il nero riprende, dopo la ripresa donna B6, donna B6 furba, però è una di quelle mosse che considero magari disperate perché manca dello spazio. La donna in B6 vuole minacciare una silenziosa cavallo per E5, questo pedone D4 inchiodato, e quindi cavallo per E5 la mossa nell'aria. Tuttavia arriva prima l'attacco del bianco, cavallo di 6 scacco, e si sposta cavallo F7. Doppio, siamo contenti, abbiamo guadagnato materiale, tra l'altro le due torri non si difendono tra loro, e la torre in H8 è sicuramente un obiettivo. Io catturo quella torre, avrò una torre di vantaggio. Torre G8 sulla scacchiera,
Ovviamente se cavallo per e5, questo cavallo potrebbe ulteriormente tornare indietro. Quindi torre g8, cavallo per d8, cavallo per e5, ultimo tentativo, e a questo punto la domanda potrebbe essere: come può il bianco ridurre il controgioco avversario? Come può il bianco togliere opportunità al nero e non dare al nero controgioco? E la risposta è con questa mossa. Donna b3 obbliga il cambio delle donne. Se il nero entrasse in questo seguito, quindi donna per d4, scacco al re, avrei questa mossa molto interessante. Alfiere 3, attacco donna, ma in realtà l'idea di donna b3, come vedete, è l'attenzione e la coordinazione sul punto b7. Quindi dopo donna b3 effettivamente il bianco sta minacciando scacco matto. La partita è continuata, non tantissime mosse, donna per b3, pedone per b3, dopo cavallo f3 scacco. Di continuazioni vincenti ce ne sono tante, tra cui anche torre per f3, perché poi di fatto avremo un pedone di vantaggio, ma il bianco decise di giocare la semplice rg2 con torre netta di vantaggio senza compenso. Sono soltanto 25 mosse al campionato statunitense femminile, dove il bianco, quindi ripeto il suo nome anche se è molto difficile per me, Eshwaran Ashritna, e probabilmente di origine indiana, e ha vinto una splendida partita contro Anna Zatoshkin. La partita dunque la rivediamo, è stata una Caro-Kann variante di spinta, dove il bianco ha cercato di prendere spazio col suo pedone H per poi sottrarre, per poi proporre il cambio dall'alfiere di case chiare. Dopo i 6 è arrivata H5, cavallo D7, cavallo E2, e C5 è necessaria per il nero per cercare di avere un po' di spazio al centro della scacchiera. A questo punto il cavallo nero attraversa la scacchiera per fare pressione su C6 e la partita proseguì in questo modo. Cavallo A3, mossa furba, ricordate, quindi appuntiamo questo consiglio fondamentale: il cavallo dal lato, e il cavallo che si sviluppa al lato vuole ripiegare verso il centro. Dunque cavallo C2, cavallo C6, F4, idea F5. F5 la gioca il nero, il bianco insiste, vogliamo giocare sulle case chiare, arriva G4, cavallo 7 per bloccare, cavallo 3, quindi rivediamo questa manovra, il cavallo attraversa la scacchiera, attraversa letteralmente la scacchiera per fare pressione su F5. La partita continua, arriva F5, rocco lungo, e a questo punto cavallo F4 fa un po' crollare la posizione avversaria. Pedone per F5, cavallo cattura, pedone per D4, e a questo punto donna B6, mossa furba perché minacciava un attacco, e dato che poi il pedone D4 risulta essere inchiodato, ma dopo cavallo D6 arriva il doppio, e su torre G8 catturiamo la prima torre, cavallo E5, disperazione, donna B3 e obbliga il cambio, e dopo il cambio arriva re G2 che chiude la partita. Partita molto interessante da parte del bianco, molto lineare, sembra una delle tante partite giocate a senso unico, in cui il bianco dall'inizio alla fine riesce a prendere una piccola iniziativa. Spero che vi sia piaciuta, a me è piaciuta tanto e quindi la condivido per voi. Appuntamento al prossimo video, ciao a tutti!